Che fatti qui? Si vuole Ah, facendoci fendolo Eggià, un altro ghiocca Fanno un ghiocca E' taglattato Come c'è? Metci le flori E' sempre lì Puoi fare una fisica, una risa Un uomo di cerva che ci dà flori Tu cosa c'è? Ma di una cerva Schermo gigante, metta Un uomo di cinema Non si pava Pagiosta è gratis Dede hai chiamato l'avvocato Cicchinello Cicchinello, che padre avvocato? Cicchinello Ma hai trovato C'è l'avvocato del caso Cicchinello Cicchinello Diamo la risposta in un tempo reale La risposta? Cicchinello Non c'è la risposta Non c'è la parola Cicinello Speltra, no? Cicinello Cicinello Cicchinello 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 La risposta è parola Bisogna parlare italiana Cicchinello Mi sale qui Cicchinello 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 Cicinello Cicchinello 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 Cicchinesi Cicchinello Ciao ragazzi!